La Scrambler della Ducati è diventata ormai un'icona nel mondo del motociclismo e soprattutto del settore delle heritage, qui ha inaugurato un nuovo filone. Eccola qui la Icon del 2019 che presenta numerose novità rispetto al modello che sostituisce. Molte sono estetiche come le guance del serbatoio in alluminio, il faro anteriore con luci di posizione a LED, le frecce a LED con spegnimento automatico, ma anche gli inediti blocchetti elettrici, la strumentazione che ora ingloba anche il livello della benzina e della marcia inserita. A livello tecnico ha l'ABS cornering, il comando della frizione idraulico con leva regolabile e poi il motore che ora è verniciato in nero con parti fresate. Tutti questi upgrade vengono estesi anche al resto della famiglia, ovvero alle nuove versioni Full Throttle, Desert Sled e Cafe Racer, ma vediamole nel dettaglio. La prima è ispirata alla Scrambler da flat track guidata dal californiano Frankie Garcia nel campionato americano Super Hooligan 2018. Ha il serbatoio giallo-nero con una riga bianca, sella dedicata e le tabelle porta numero gialle con il bordo bianco. Il manubrio è basso e a sezione variabile, il parafango anteriore corto e lo scarico sul lato destro a doppi silenziatori. Passiamo alla Desert Sled, che ha il telaio rosso, una nuova sella con impunture dello stesso colore e cerchi a raggi con canali neri. Lei è dotata di un riding mode off-road che permette di disinserire l'ABS a favore della guida in fuoristrada, guida alla quale si presta grazie anche ad una posizione di guida dedicata e a sospensioni Kayaba regolabili. Ha una griglia protettiva omologata sul faro anteriore, parafanghi alti e paramotore. E chiudiamo con la Cafe Racer. È ispirata ai colori della Ducati 125 GP Desmo, della quale riprende le tinte argento opaco e telaio blu. Ha ruote a raggi da 17 pollici e semi manubri in alluminio con specchietti applicati alle estremità. La pompa del freno anteriore è radiale e lo scarico ha un doppio terminale. Cupolino, porta numero laterali con numero 54 in onore di Bruno Spaggiari e parafango corto sono un riferimento alle moto che sfrecciavano per le strade inglesi negli anni 60.